Sentite questa, anche se io parlo a plurale, comunque, ma Sabrina non è che sappiamo dov'è, non lo so, o dorme ancora, o chissà quel che fa, comunque questa telefono ne prende stamattina. E io qua bloccato con le quattro gomme a terra, cioè a terra nel senso non bucate, sull'asfalto, non si muove, per le commemorazioni di sta minchia. Comunque, sentite questa, porco mondo. C'è Anna. Anna sarebbe la ragazza, la donna che sta assieme a mia madre. E ieri sera mi cerca, ha trovato un foglio scritto di mia madre, di pugno di mia madre, però non c'è messa la data quando l'ha scritta. Mia madre non c'è con la testa, quindi comunque non c'è messa questa data. E scriveva un sacco di cose, però cose sensate. Cioè vuol dire che quando ha scritto questo foglio di carta era lucida. Comunque il punto è che ad un tratto, alla fine, si rivolge a me dicendomi che quando sarà morta al suo funerale, ma che lo dice che io muoio dopo di lei non lo sa questo, ma lo so io. Quando sarà morta al suo funerale vuole dietro il suo funerale la banda musicale che deve suonare sempre un unico motivo, la Jadesche Marz o la marcia del Kaiser, quella che fanno a Vienna per il Capodanno, quella finale, quella con il bazzo delle mani e tutte queste cose. E quindi ora vuole sta cosa, dice, e quindi si deve fare perché le volontà delle persone si mantengono. Comunque, io ho voluto informare così, tanto magari vi fate una risata. Mia madre era così, un tipo estrosa, diciamo, nei suoi modi di fare. Magari ho preso pure un po' da lei, non lo so. Comunque, qua mi sono rotti i coglioni di brutto. Ciao ciao, al momento.